Impegno e tenacia, sempre, con il sorriso. Si è spento alle 4 di questa notte nella sua casa di Lozza, in provincia di Varese, Roberto Maroni, a darne notizia alla famiglia. A chi gli chiedeva come stava, anche negli ultimi istanti, ha sempre risposto bene. Eri così, Bobo, un inguaribile ottimista. Sei stato un grande marito, padre e amico. Scrive chi gli è stato vicino fino all'ultimo nella malattia che combatteva dallo scorso anno e che ora lo ha portato via. Era nato il 15 marzo del 55, Bobo. La politica nel cuore fin da giovanissimo, quando conosce Umberto Bossi, partecipa alla fondazione della Lega nell'89. Nel 92 viene eletto deputato alla Camera e 2 anni dopo diventa vicepresidente del Consiglio e ministro dell'Interno nel primo governo Berlusconi. Nuovamente ministro nel 2001, stavolta del lavoro e delle politiche sociali. Nel 2008 torna titolare del Viminale. Tutti ricordano l'operazione Strade Sicure nelle città con forze dell'ordine e militari. Di pari passo vive e fa la storia del suo partito. Nel 2012 raccoglie da Bossi il testimone di segretario della Lega. L'anno dopo verrà eletto presidente della regione Lombardia con 2,5 milioni di voti. Profonda l'eco della sua scomparsa. Grande segretario, super ministro, ottimo governatore, leghista sempre e per sempre. Buon vento, Roberto, scrive sui social Matteo Salvini. Ci mancherai, un vero uomo di Stato, scandiscono anche dall'opposizione Letta e Calenda. Cordoglio dal governo e dal premier. Colpita Giorgia Meloni. Roberto, un amico, un politico intelligente e capace, un uomo che ha servito le istituzioni con buon senso e concretezza, scrive, esprimendo vicinanza ai familiari. Mi stringo al dolore dei suoi cari e degli amici della Lega, scandisce il leader di Forza Italia Silvio Berlusconi, che ricorda Maroni con affetto. Mancheranno la sua lucidità e la sua visione politica, il suo incommensurabile attaccamento alla Lombardia e alle regioni del nord produttivo. Un amico che Berlusconi vuole anche ricordare con una fotografia insieme.